woman walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. No, non credo che sia per una sciocchezza che la Gaeta ha chiesto di vedermi. E non mi sbaglio di molto se ciò che vuole è proprio ciò che sospetto. Attento che per un colpo di rabbia non mi succeda di dover cavar da lei meno di quel che potrei. Attento a non far qualcosa di troppo, che poi sarebbe meglio non aver fatto. Oh, è arrivato. Salute, Bacchide. Salute, Lachete. Prego, accomodati. Grazie. Immagino che tu sia meravigliata, Bacchide, perché ti ho fatta chiamare da un mio garzone. Sì, lo sono, e anche intimidita, perché penso a ciò che sono e ho paura che il nome del mio mestiere possa parlare contro di me. Perché sai, io porto rispetto alle norme del costume. Donna, se dici il vero, non è nulla da temere da me. Vedi, con l'età che mi ritrovo, sarei imperdonabile se commettessi errori. Ragioni più quindi, perché io mi muovo con cautela e non a testa bassa. Perciò, se tu fai e farai quel che si dice a una brava ragazza, sarebbe ingiusto che io, senza pensarci troppo, ti facessi un'offesa che non meriti. Per questo che mi stai dicendo, io non posso che ringraziarti. Anche perché, se qualcuno mi offende e poi si scusa, io poco ci guadagno. Ma di che cosa si tratta? Tu ricevi in casa tua mio figlio. Ah. Lasciami finire, io l'ho accettata la vostra relazione prima che lui avesse moglie. Lasciami finire, non ho ancora detto ciò che voglio. Cercati un amico più sicuro finché sei in tempo per decidere. Perché lui non la penserà per sempre come ora e tu, la tua giovinezza, non è eterna. Chi dice queste cose? La suocera. Che tu si è portata via sua figlia, lei, e per questa ragione vuole sopprimere il bambino che è nato. Se ci fosse un mezzo più sacro il giuramento per dimostrarti la mia buona fede, io te lo offrirei, la fede. La verità è che io, Vanfilo, quando si è sposato, l'ho allontanato da me. Brava, ma lo sai che cosa desidero che tu gentilmente mi faccia? Che cosa? Dimmelo. Va dalle donne là dentro e offri a loro il tuo giuramento. Liberati da ogni sospetto e da loro soddisfazione. Farò quello che un altro della mia condizione non farebbe, lo so io, presentarsi in una situazione del genere ad una sposa. Ma d'altronde non voglio che tuo figlio venga calunniato in base a false voci, e né che voi lo giudichiate un libertino per di più tanto ingiustamente. E poiché lui verso di me si è sempre comportato bene, merita che io faccia lo stesso per lui. Le tue parole mi rendono ben disposto verso di te. Ora posso dirtelo. Non soltanto loro ti sospettavano, ma anche io. Ora che però ho capito che sei diversa da quel che pensavo, cerca di esserlo anche per il futuro. E se vorrai, potrai essere amica con me. E se farai diversamente, basta. Mi tappo la bocca. Che non mi succeda di dire qualcosa di cattivo riguardo a te. Ti chiedo soltanto una cosa. Cerca di capire che cosa sono e che cosa posso io. Da amico, invece che da nemico.